Prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nei dolori, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Per fare ogni e ogni piccola cosa, ma che ci sia davvero abbastanza, se non ho tu, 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 non ho tu. Tu devi sapere cosa è come, baby, tu devi sapere cosa è come, a love somebody, a love somebody, the way I love you. Giovanni, Maria e Sara, davanti a Dio siete marito e moglie, puoi baciare la sposa! Grazie a tutti!